Non per forse si toglie Ma come mi ha chiesto stamattina la provenienza di questo nome, il Fava La Niente Accordea, il Favio È semplicemente un acronimo ricavato dalle iniziali Per le auto storiche e alla divulgazione di quanto riguarda la disciplina sportiva Allora, i concorrenti a sinistra della piazza Dove c'è il Gazzempo, l'Udele, l'Udele Tanto per darvi un riferimento Quindi mancano i due, i tre E manca il gambero poco Un'assetta terassa Un'assetta terassa Un'assetta terassa Un'annuale Ma altresì anche l'imprimensione Non scusa Ha fatto vendita Un'annuale Ma a giocare All'avvenzione Vittorio Nella Comunità Grazie a tutti.